Ha spento 20 candeli nell'insieme vocale Vox Cordis e ha deciso di festeggiare questo importante traguardo assieme alla città, al Teatro Petrarca, gremito per l'occasione. Non li sentiamo anche se un po' sentiamo nelle spalle il peso e la gioia di tutto quello di buono che abbiamo fatto in questi anni, dai concerti all'estero, ai premi internazionali, ai concerti tantissimi nel territorio retino, ai progetti musicali, a tutte le persone che hanno cantato con noi. Quindi 20 anni non sentirli perché la gioia e la voglia ancora di andare avanti, ma sentiamo come fossimo Babbo Natale di aver preparato un sacco di doni in questi anni. Una grande festa corale che si è aperta con il brano The Gift To Be Simple, omaggio agli esordi del coro che lo ha riproposto nella sua formazione completa. Si sono poi esibite singolarmente le varie anime del Vox, prima di arrivare al clou della serata con il concerto dedicato alla buona novella di Fabrizio Di Andrè. A chiudere la serata l'intramontabile nel blu dipinto di blu scandita assieme al pubblico. A chiudere la serata l'intramontabile nel blu dipinto di blu scandita assieme al pubblico. A chiudere la serata l'intramontabile nel blu dipinto di blu scandita assieme al pubblico. A chiudere la serata l'intramontabile nel blu dipinto di blu scandita assieme al pubblico.